Svevo organizzò la visita alla cattedrale, è vero Angelo? E avemmo come guida di eccezione Pina Belli de Rio, questo nel 2004. Qualche anno prima io avevo dato una tesi di laurea sulle armi della collezione Cafiero a quel giovane che poi è diventato La Torre, Stefano La Torre, personaggio importante nel settore. Quindi queste questioni che stiamo dibattendo oggi non è che si sono concretizzate adesso, no? Lo sappiamo tutti. Adesso però è arrivato il momento di fare il salto. È arrivato il momento di mettere queste cose per iscritto e poi le iniziative per divulgare quello che verrà fuori, le troviamo. Ma non è che possiamo uscire di qui stasera dicendo vabbè, ci siamo ripetuti questa storia e mo che si fa. Quindi io vi chiedo come centro studio di far scaturire da questo incontro di questa sera, che ha fornito 1000 stimoli, un documento che poi confluirà con gli altri, che sarà il senso finale, non un punto d'arrivo, sarà un punto di partenza. Poi nel merito delle cose che sono state dette avrei molto da dire, però non è questa la sede. E forse è casuale il fatto che esattamente 80 anni fa Mark Bloch, nella seconda annata delle annate che erano nate proprio nel 29, scrisse un articolo sul museo all'aperto. Certo, dove sta l'attualità oggi di un museo all'aperto? Boh, non lo so. Comunque, 80 anni dopo stiamo discutendo queste cose qui. Prima questione. Seconda questione, che non mi è sembrato che venisse fuori. Ma scusate, in un museo, quale che esso sia, si colloca il cosiddetto beni culturali, che io ripeto, lo dissi già l'anno scorso in termini che non mi appartiene. La fonte, il documento, si mette allo stesso modo se è un documento vero, se è un documento falso, o se è un documento su cui si discute? Perché mi ha impressionato la sicurezza con cui si è piazzato in uno dei musei, il Castello, il busto Federiciano. Che significa il busto Federiciano? Come lo presentate? Voi come lo presentate? Come busto di Federico II, busto realizzato nell'età di Federico II, ritratto di Federico II, perché se è questo è falso. Quindi c'è anche il problema di come in un museo si distinguono gli oggetti, le fonti, i documenti. Ma ripeto, qua entreremo in un altro ordine di problemi, forse non è quello che ci interessa di più in questo momento. Adesso ci interessa uscire fuori di qui con una presa di posizione forte, perché a Firenze siamo capaci tutti di andarci, ed è anche bello, però magari in questo periodo faceva molto caldo, più caldo lì che qui. L'altra alternativa, sapete qual è? Piazzarvi il 21 settembre in qualche punto del castello, seguire un raggio che entri da qualche parte e poi impiantare sopra questo, tutto un discorso su gnomone, ombre, cioè fatevi il vostro Castel del Monte, tirate fuori la teoria di Tavolata, inventate anche voi la teoria, una teoria alla Tavolata. Oppure più seriamente tiriamo fuori un documento. Adesso mi dovete scusare, ma sì, non fino a Firenze, però fino a Foggia si deve, comincia tutte e due con la F. Devo andare, ma spero che
questo invito a stendere, a mettere per iscritto, voi lo accogliate, se non adesso, altrimenti non si capisce. No, non mi interessa, ma non è che, ma scusa, come diceva Pasquale, anche le visite le abbiamo fatte. L'ho detto nel 2004, abbiamo portato le giornate del manosfero dalla cattedrale. Il problema non è fare i documenti, è come si utilizzano. I documenti è chiaro che li facciamo tutti, anche libri, studi, saggi. Il punto vero oggi è come si utilizzano queste cose. Allora, vi invito, anche perché lo avete già, tiratelo fuori, aggiornatelo, lo proponete. Se poi non lo potete fare, io rispetto la vostra autonomia. No, per dire non è questo, no, è che sembra che noi dal 2005 al 2009 stiamo qui a dirci sempre le stesse cose. Invece non fate il documento, che cosa sembra? La questione è che sta sempre la stessa persona, fa lo stesso lavoro e non lo fa diversamente. E questa è la questione. La questione è l'altra, perché i documenti non li abbiamo fatti, non possiamo ripetere, ne possiamo fare altri 10. La questione è che rimane sempre. Vogliamo farlo, perché documenti. Pietro, devo andare, oltre. Possiamo portare una portata di conforto che stimolo volevo rassicurare Pasquale che con pochissimi fondi a disposizione la Curia sta provando a portare il porto completamente della musealizzazione e il completamento della musealizzazione della cattedrale, e quindi a breve saranno disponibili le attrezzature per fare questo lavoro. Il problema è perché si possa fare bene questo lavoro ci vuole una sinergia tra amministrazione e, se ti ricordi, quello che manca è la sinergia tra le